Tutto bene là sotto? Io credo di sì, Penny Sì, qui niente di rotto Tranne il mio spazzolone Norman! Norman! Norman Price, ho un lavoretto per te Ciao Norman, dove te ne vai così di fretta questa mattina? Aha, eccoti qua Ah grazie, era quasi riuscita a svignarsela Bene allora, ecco una lista di tutte le cose da fare Sei sicuro di riuscire a farcela? Tu non preoccuparti, gli baderò io Aha, molto divertente Che cosa? Helen, mi stai facendo uno scherzo, vero? Ciao mamma, divertiti al corso Ah guarda che disordine Norman Price Se non puoi aspettarti che faccia tutto io Per iniziare, prendi la tua biancheria sporca E mettila nel cesto in bagno Ma io? Io non so neanche qual è il posto giusto Lo troverai in bagno, vicino al lavandino Non l'ho mai visto Questo, Norman Price, è il cesto della biancheria Ma come... ma come si apre? Ecco, così Oh E... e come... e come ci si mette la roba dentro? Oh Suppongo che per farlo tu possa arrivarci anche da solo E adesso mi aspetto che sia tutto in lavatrice prima di sera Ma io... Mamma! Ho riordinato la mia camera, rifatto il letto e pulito i piatti Quindi per oggi ho finito Adesso non ti andrebbe anche di stirare un pochino, tesoro? No, grazie Adesso io vado a fare skateboard con Norman Le previsioni meteorologiche per la giornata prevedono ancora bel tempo Ma in serata una perturbazione potrebbe far scatenare un temporale Ma tutto bene là sotto, Norman Va presto, perché credo che oggi dovremmo fare almeno due lavatrici No, non credo proprio Ecco fatto Questi falsi allormi ci fanno sprecare tempo prezioso Che cosa sarebbe successo se oggi ci fosse stata un'altra emergenza? Lo so, signore, lei ha ragione Ma qui c'è stato davvero un equivoco E poi è meglio andare sul sicuro Sì, questo è certo Oh, guardate là, Elvis Via la corrente ed ora l'estintore Scusa, Penny Quello era il tuo toast Ho fatto cielo Ciao, Norman Lo sapevi che alla trattoria del pesce intero oggi c'è il menù per la festa della mamma? Forse potresti portarci tua madre Non c'è bisogno Io le ho già fatto un regalo, vedi? È vero E questo cosa dovrebbe essere? Ma è un portacandela, è evidente Davvero? Beh, forse ti saresti potuto impegnare un po' di più, lo sai? Ciao, mamma Guarda, ti ho fatto un regalo per la festa della mamma Oh, Norman È... è simpatico Ti piace, è un portacandela Oh, ma sul serio? Grazie, sei un vero tesoro Ricordale la cena alla trattoria del pesce intero Oh, Trevor, volentieri No, io dicevo a Norman per la festa della mamma Grazie, ma io cena ogni sera con mia mamma Ecco la cena, mamma Che buono odorino, Bronwyn Questa volta non è merito mio, Ellen Oggi non ho mosso un dito Sì, stasera dovrei accontentarti della mia abilità E dei miei nuovi due assistenti Ciao, Dilis Dov'è Norman? Oh, ecco, oggi lui ha preferito andare sullo skate Ma guardate un po' che cosa mi ha regalato Che cos'è quello? Io direi che è un semplice tappo di plastica inchiodato su un pezzo di legno James, non essere scortese, per favore Questo è un portacandela Non ti dispiacerà se lo uso, vero? No, di certo, Dilis Al contrario, ma figurati La festa della mamma è un vero strazio Tutti i miei amici sono con le loro mamme E andare sullo skate da soli non è affatto divertente Grazie per l'invito, Trevor È un'idea stupenda Mangiare l'umedi Ops Scusate Attenta, Dilis No! Oh, fuoco! Per favore, ora cercate di restare calmi E uscite tutti al più presto dal locale Forza! Un incendio alla trattoria del pesce intero? Un incendio alla trattoria del pesce intero fatto in fretta! Stavolta non è un falso allarme, Sam Ha chiamato Charlie in persona Oh, chissà dove sarà l'incendio Penny ed Elvis Voi due prendete l'idrante Io controllo che non sia rimasto nessuno dentro D'accordo, Sam Mamma! Mamma! Norman, stai indietro! Sì, ma la mia mamma è lì dentro! No, tranquillo, lei è laggiù, Norman Norman! Oh, mamma! Ho avuto tanta paura! Credevo che tu fossi in pericolo! Oh, Norman! Norman, ma allora mi vuoi bene veramente? Ma sì, certo! Tu sei la mia mamma! Ma tu, Norman, ne hai già prese tante! Noi lavoriamo insieme! Va bene, adesso vado a cercare un altro scoglio Prima che quei due li ripuliscano tutti Aiuto! Ascolta, Elvis Quegli attrezzi sono molto utili nel nostro lavoro Ma non possono essere usati in qualunque emergenza Ho capito Dai, Norman, tira! Al mio tre! Uno, due, tre! E adesso? La marea sta cominciando a salire Dobbiamo trovare il modo di liberarti il piede il prima possibile Avanti, tira, Norman! Io sto tirando Ma non viene via Ma non possiamo lasciarti qui Che cosa possiamo fare adesso? Chiamare Sam il compiere! Qualcuno è rimasto incastrato tra gli scogli? In spiaggia, Sam! Qualcuno è rimasto incastrato E la marea sta salendo Prendi le pinze idrauliche, Elvis Non si sa mai Sì Cos'è successo, Charlie? È rimasto incastrato E io ho già provato di tutto per liberarlo No, non proprio tutto Già, hai ragione C'è ancora un'ultima cosa da tentare Puoi cercare di sciogliere i lacci, Norman? Io credo di sì Evviva! Grazie davvero, Sam il pompiere Avrei dovuto pensarci io Ehi, un momento Ma dove è finito il mio secchio? Ti ricordi dove l'avevi lasciato? L'ho perso Coraggio, ora andiamo Prima che la marea ci trascini di me Aspettate Qui c'è la mia scarpa Tranquillo Adesso ci penso io E chi c'è con lui? Oh no! Qui pronto intervento Che cosa posso fare per lei? La prego, è un'emergenza Chiamate subito Sam il pompiere, per favore Norman Price precipitato sulla scogliera Questa è una missione per il soccorso alpino Io prendo l'elicottero, Sam Ci vediamo lì Eccomi Sam, sono qua sotto Sta tranquillo Norman, adesso tu dovrai fare molta attenzione A tutto quello che ti dirò, d'accordo? Va bene Pronto Tom Qui ci servirà una doppia imbracatura Ricevuto Tieniti pronto, la sto già calando Dammi a sentire Norman Adesso io ti passerò un'imbracatura Presa Ora devi farla scivolare sopra la testa In modo che ti finisca sotto le ascelle Io ho capito Sam Ma lei si occupi di radar, per favore D'accordo? Norman! Adesso devi indossarla come ti ho spiegato Hai capito Norman? Mi dispiace Io pensavo di sapere quello che facevo Ma non era così Non importa Sta tranquillo Tiraci su Tom? Tiraci su Tom Lui è un cane molto intelligente Ha cercato di impedire a Norman di oltrepassare il cartello Mi scusi Sam Lei ci aveva avvertito ma... Allora L'avete vista poi l'aquila reale? No In realtà io non credo che ce ne siano in questa zona Guarda il tuo amichetto Tom Sembra di sì Wow Io non avevo mai visto un uccello così da vicino Guarda come muove le ali Radar, l'hai mandato via Radar gli ha appena fatto un favore Quel uccellino aveva bisogno di tornare alla natura Non certo di restare qui con noi Certo che il nostro Radar è veramente un cane molto intelligente Oh, spero che tuo padre ritorni presto Sì, lì dentro c'è tantissima legna È inutile aspettarlo Questi sono proprio quelli che stavo cercando Guardate Così il mio go-kart sarà davvero fantastico Non far caso al capitano Steel Io ti tratterò sempre come una persona reale Elvis Il tuo pranzo si sta raffreddando Oh, allora tu aspetta qui, torno subito Adesso sembra proprio una vera macchina da corsa Ma questo non la rende più sicura Oh, d'accordo Allora sarà quel manichino laggiù a collaudarla Norman! Ma che cosa fai? Non dovresti chiedere il permesso Forse era lì per un motivo ben preciso Tu ti preoccupi troppo Mike, ora devi assolutamente riparare quei freni Lo so, lo so, lo so Era proprio quello che stavo per fare Oh, no! Mike! No! Oh, ferma! Oh, portiamolo sulla collina Vedrete sarà un vero spettacolo Ti ho portato qualcosa da... Manichino Manichino Manichino! Ma dove sei? Allora? Pronti? Via! Visto? È perfettamente sicuro E adesso tocca a me Ma è andato a finire contro il muretto, Norman! Questo perché i manichini non sanno frenare Oh, pensa che io lo stia solo salutando Devo fargli sapere che ci serve aiuto Ma che fine avrà fatto il mio cellulare? Rosso è il segnale Rosso è il... Bravissima! Aiuto! Aiuto! Rosso è il segnale Se... Rosso è il segnale Qualcosa non va Speriamo che Sam abbia capito Mamma! Tenaglia si è liberato! Non risponde Ora sarà meglio che chiami il pronto intervento Oh, no! Bronwyn è nei guai Chiamo subito il soccorso alpino Tranquillo, amico Voglio dire, signore Li troverò Tenaglia, ma che cosa ci fai qui? Tenaglia, dove corri? Non posso atterrare qui Chiederò appoggio Sam! Ho la sensazione che siate nei guai Qual è il problema? La mia gamba Chiamo l'infermiera Flotta Ma perché oggi non mi risponde nessuno al telefono? Tutto bene? Tenaglia mi ha portata qui Tenaglia! Sei stato bravo, lo sai? Non è niente di serio Adesso dovremo portarti in ospedale per fare una lastra Tom Adesso è il momento di calare la barella Eccola, Sam! Sono arrivando, Sara! Tieni duro! Papà! Non riesco a muovermi Aiuto! Non si preoccupi C'è Norman Man qui Norman! Smettila di sognare Tu non sei un vero supereroe Io occorro a chiamare i semi il bambiere Aiuto! Un incidente sulla spiaggia C'è stato un incidente sulla spiaggia Ci vorrà la guardia costiera Prendi la lancia con Penny Non preoccuparti, papà Sembra il bambiere starà per arrivare Aiuto! Eccolo! Stai arrivato! Urrà! Urrà per Sam! Che cosa è successo, Charlie? Ciao, Sam Ecco, niente di serio Ho solo urtato uno scoglio E sono caduto in acqua Sono rimasto impigliato in una nassa Ma posso farcela? Oh, no Adesso mi tuffo a dare un'occhiata Certo dovevi andare veloce Quando hai urtato contro lo scoglio Non lo so Io volevo solo fare l'eroe Sì! Ecco, questa è quella che si chiama un'azione da veri eroi Urrà! Evviva! Fantastico, bel lavoro! Guarda, Leone Lo vedi? Il tuo eroe è in tv Io mi sento così in imbarazzo Mai quanto me Quando oggi ho scoperto di non avere più la tenda del bagno Aspetti Adesso viene la parte migliore Guardate Saluti da Norman Man Sono un eroe anch'io Norman! E con questo Sam ha fatto tre salvataggi in un solo giorno Ma quella è la mia tenda del bagno, Norman! Norman! E' un pesce più grosso, non a chi ne prendeva di più Ho visto uno squalo, ragazzi! E' gigantesco, veramente! No, dico davvero! Non sto scherzando, guardate! Oh! E' il nome! No, ragazzi, state sbagliando Non è uno squalo, è solo un piccolo di balena Si chiama balenottero L'ho visto prima io È mio Lasciate che lo prenda io No, qui nessuno pescherà una balena, Norman Tra l'altro è in difficoltà Queste acque sono molto basse E se si avvicina alla spiaggia Poi non riuscirà più a tornare in alto mare E per lui sarebbe un vero disastro, ragazzi! Noi dobbiamo riuscire a salvarlo! Don Thomas sa tutto sugli animali, papà! Se lo chiami verrà di sicuro! Non preoccuparti, calma! Sto già arrivando, Charlie! Sentite, ragazzi, adesso niente più care Ne ho abbastanza Secondo Tom, quel balenottero ha smarrito la madre Per cui, mentre noi tenteremo di riportarlo in mare aperto Lui, con l'elicottero, cercherà la madre dall'alto Oh, io spero tanto che la ritrovi Anch'io Ma adesso noi dobbiamo lavorare insieme, d'accordo? Prima di tutto, dobbiamo tentare di metterci tra la costa e la balena Ma lì ci sono degli scogli, papà! È troppo pericoloso! Proprio per questo ho bisogno di voi Mettetevi lungo le murate e avvertitemi se vedete degli scogli Dobbiamo lasciargli il più spazio possibile Non la vedo! Sto funzionando! Sto funzionando! Il balenottero sta tornando in alto mare Adesso posso venire al timone No, mi dispiace, Norman Adesso sta attento agli scogli Oh, ce n'è uno a sinistra, papà Voglio dire, a babbordo È grosso e non so se è un scoglio Potrebbe essere la mamma balena Ma che cosa stai facendo, Norman? Norman, ti avevo detto di no Fermati! La balena! L'abbiamo colpita! Oh, Norman! Ma perché non mi hai ascoltato? Io volevo soltanto prenderla Per vincere la gara No, papà, papà Stiamo imbarcando acqua Deve esserci una palla Ci mancava solo questa Oh, aiuto Oh, e andiamo Che male! Io inizio a chiedermi Se sa davvero dove sta andando Potrebbe avere solo fame Beh, io di sicuro Forse papà aveva ragione Radar non è proprio un cane da salvataggio Coraggio, ora riportiamolo in caserma Si può sapere che ti prende? Aspetta, Mandy! Io sento qualcosa Non essere sciocco Quello è il furgone di mio padre Oh, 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 aiuto Papà! Papà, ma cos'è successo? Stai bene? Io chiamo Sam il pompiere Mike Flood ha avuto un incidente Sembra sia rimasto intrappolato Nella trattoria del pesce intero Incidente alla trattoria del pesce intero C'è una persona intrappolata Chiamiamo l'infermiera Flood Potremo avere bisogno di lei D'accordo, Sam E' un'altra trattoria del pesce intero Tranquillo, Mike Ti tireremo subito fuori da lì Meno male Sta attento, Sam Non devi muoverlo Devi prima immobilizzarlo Potrebbe avere delle lesioni alla schiena Sam, ho portato questa per tirarlo su da lì No, Elvis Non possiamo usare la sedia Purtroppo non ci sono più le scale Aiuto, chiamate Sam il pompiere Tom, un incendio sulla montagna di Pontipandi? Incendio sulla montagna di Pontipandi Ti sarà meglio avvertire Tom Pronto Tom, stiamo arrivando Abbiamo saputo dell'incendio scoppiato sulla montagna di Pontipandi Sei sicuro, Sam? Comunque, d'accordo Vi aspetto qui Che strano Eppure non vedo fumo Dov'è l'incendio che hai visto? Eccolo E' laggiù Ci sono ancora le fiamme arancioni che divampano tra gli alberi Oh, cielo Mamma, ma quello è solo il tramonto Norman Price Se tu non avessi cercato in ogni modo di spaventare tua madre Tutto questo non sarebbe mai successo Continua così e io ti porterò subito a casa, è chiaro? Mi dispiace, Trevor Scusa, mamma Ti prometto che non cercherò più di spaventarti Molto bene Ora sarà meglio che chiami la caserma e gli dica del falso allarme Oh, che cosa? Un falso allarme Ehi, sentite ragazzi Ehi, ragazza Falso allarme Non c'è nessun incendio Ripeto, non c'è nessun incendio Era un falso allarme, Elvis Rientriamo Ecco l'incendio Devo immediatamente avvertire, Sam Pronto? Pronto, Sam, sono io Ho localizzato l'incendio Fate presto Sì, Tom, stiamo arrivando Tu aggiorna immediatamente il capitano Steve Oh no! Mamma! Trevor! C'è un incendio! Dico davvero stavolta Avvertite Sam il pompiere subito! Norman Price Devo forse ripeterti che queste tue storielle non sono divertenti? No, no, non sono storie, è vero Venite a vedere Oh, santo cielo Cosa ho fatto? Non avrei mai dovuto lasciare incustodito quel fuoco Tom Thomas chiama Sam Sono appena decollato Dove siete? Siamo sul posto, Tom Penny, Elvis, portate gli idranti Ormai è tutto inutile, qui non c'è Mi avevi detto che non si sarebbe perso e che sarebbe tornato a casa Ma non è vero Non avrei mai dovuto lasciarlo da solo Oh, Sara Non dobbiamo arrenderci Leone è scappato altre volte, ma è sempre ritornato Coraggio, adesso andiamocene a casa Sta tranquilla, piccola Magari è già lì che ci sta aspettando Guarda, una moneta Io vorrei tanto che il leone tornasse Ti prego Leone Mamma Mamma Ha funzionato Ha funzionato Leone è nel pozzo Leone Presto, mamma Chiamo subito Sam il pompiere Leone nel vecchio pozzo Sembra che il leone sia caduto nel vecchio pozzo Avverta il soccorso alpino, signore Dica a Tom di raggiungerci sul posto Sono felice di vedere che il soccorso alpino si mobilita anche per un gatto Ma certo, Bronway Pensavo che lo sapessi che noi non ci occupiamo soltanto delle persone Eccoli là, Penny Ciao, Tom Adesso avremo bisogno del tuo verricello Non c'è problema Bene, Tom Noi ci siamo D'accordo, Sam Povero leone Oh, fantastico Leone Adesso dove vuoi andare Poverino Avrà bisogno di sgranchirsi un po' dopo aver passato tanto tempo là sotto Aspetta, papà Torna di là, Mandy E subito Oh, ma... Fa come ti ho detto È pericoloso Oh, no Oh, no E adesso... Ma come stiamo facendo? Ma come stiamo facendo? Il povero laboratorio Ecco tutto Vado subito a chiamare i pompieri Un incendio a casa dei flochi Oh, no I fuochi d'artificio Ops Un'altra volta C'è un incendio dai flochi Io credo che sia a causa dei fuochi d'artificio Elvis Sam Prendete il Jupiter Io vi seguirò dalla sala controllo Chissà dove sarà andato Leone E se si fosse nascosto proprio lì dentro Non dirlo neanche per scherzo Sam Ascolti Forse Leone si è nascosto in laboratorio Di nuovo Ora ci penserò io Niente Per fortuna lì dentro non c'è Ho controllato dappertutto Ne sono sicuro Oh, per fortuna Meno male Che sollievo Per fortuna Azzi Picchia Ma dove sarà finito? Voglio tornare a casa papà Chissà se Leone ci aspetta lì Dai, ti accompagno io Ehi, ma non dobbiamo prima vedere il resto dei fuochi Secondo me ne abbiamo visti anche abbastanza per oggi Infatti La prossima volta lasceremo fare ai... Ai professionisti Era tanto che non spegnevamo un incendio così grosso Hai ragione, io avevo quasi dimenticato come si spengono Ma che cosa è stato? L'hai sentito anche tu? Ci penso io Dobbiamo organizzare le ricerche Se il radar fiutasse qualcosa di Helen Poi potrebbe condurci da lei Tu sai dirci da quale parte sono andate, Mike? Mi dispiace, Tom e io continuo a pensarci Ma non me lo ricordo proprio Oh, ecco Questo dovrebbe essere suo Chiuta qui, rubber Ora trova Helen Ma la montagna di Pontipandi è da quella parte Lo so Chissà dove ci sta portando Non sono stato io Ciao, Radar Che cosa ci fai qui? Noi stiamo cercando Penny e tua madre Radar ha fiutato la maglietta di tua madre E ci ha portati dritti qui Ma quella non è una maglietta È un vestitino ed è mio Come hai fatto a dare a Radar il vestito sbagliato da annusare? Oh, mi dispiace Io veramente non ricordavo che fosse il tuo Questa è sicuramente della mamma Aspettate Adesso ricordo... Sì, ecco Helen stamattina ha detto che sarebbe andata a fare una bella passeggiata in collina Coraggio, Radar Ritrovali Sì, ecco Oh, mamma, forse mi vedrà qualcuno dagli scogli Io lo sapevo che non c'era nessun dinosauro Ti sbagli, è che sono molto bravi a nascondersi, tutto qui James, guarda C'è L'acqua, siamo in tranquilla Sì, io ho visto un paio d'ore fa Io credo che stessero andando alla spiaggia Beh, non sono ancora tornati e la marea sta salendo Devo chiamare subito Sam il pompiere Oh, James, Sarah e Norman scomparsi Oh, santo cielo James, Sarah e Norman sono scomparsi Sono stati visti l'ultima volta sulla spiaggia Avverta il soccorso alpino, signore Tom li cercherà dall'alto e Penny ed io faremo lo stesso dal mare Qui il soccorso alpino Vedo Sarah su uno scoglio a 500 metri dalle scogliere di North Bay Grazie, Tom Ora la vediamo anche noi Salta su, Sarah Ecco fatto Dove sono Norman e James? Sono entrati nella grotta E poi non li ho più visti uscire L'ingresso della grotta è allagato, Sam Aiuto, aiuto, aiuto James, guarda Lì c'è qualcosa che si muove nell'acqua Deve essere un mostro marino Ma Norman, non ci sono mai stati Penny Salve ragazzi Norman, ritorna qui, è solo Penny Io lo sapevo Tranquilli, ormai siete al sicuro Vi porterò io fuori da qui Ma che ne sarà di me? Tornerò subito, Norma Ah, ecco fatto, Dillis E ha smesso di piovere Le cose si mettono per il meglio Hurra! A questo punto possiamo di nuovo fare la festa E cantare la canzone in giardino Allora, non è rotto, ne sei sicura? Ma certo, è soltanto un graffio Oh, per fortuna è tornata la luce Non mi andava l'idea di lasciare Mike al buio in casa Sono perfettamente d'accordo Vedi, non è certamente da tutti Saper mantenere la calma al buio Allora, ci siamo Tranquillo, le salsicce sono quasi pronte Oh, ed è tornata anche Ellen Ciao, mamma Oh, ma è stupendo Sono tornata appena in tempo E non ho dovuto fare niente L'idea era quella, giusto? Oh, i tovaglioli Li prendo io? No Oggi io voglio che tu non faccia proprio niente Te l'ho già detto Aiuto! Al fuoco! Aiuto! Ellen! Fai qualcosa! Chiama Sam il pompiere Oh, sembra che sia scoppiato un incendio A casa dei flott Oh, no! Sarà probabilmente collegato al blackout Sono tornato? Non per molto, Sam Andiamo Allora, c'è qualcuno rimasto all'interno? Nessuno Siamo tutti qui Sì, d'accordo Penny, gli autorespiratori, presto D'accordo, Sam Stacca l'interruttore generale Staccato! Quando va via la luce, dovete sempre essere sicuri che l'alimentazione delle piastre elettriche della cucina sia staccata Avete capito? È stata colpa mia Mi raccomando, non lasciate mai nulla sulle piastre Per esempio i tovaglioli Già, come ho fatto io Mi dispiace Uffa, il capitano Steele non è affatto divertente Però ci sarà pure qualcuno a cui interessa il mio nuovo aereo Allora, sembra tutto in ordine Ma cerchiamo di evitare di ammucchiare così cartoni e scatole vuote Sono un serio pericolo d'incendio Bene Visto quanto siete stati gentili Il minimo che possa fare è offrirvi un buon tè Ecco, forse È meglio di no, signora Price Vede, Sam e Dio abbiamo ancora molto da fare Per cui adesso dobbiamo proprio lasciarla Ecco E questo da dove viene? Norman Price Oh no Di nuovo lui Torna qui Io credevo che questa fosse la giornata della prevenzione degli incendi Non quella del perseguitate Norman Price Ma io conosco un posto dove i pompieri non mi troveranno mai Non si prevengono gli incendi nella caserma dei pompieri Questo sarà il migliore che abbia mai costruito L'asso dei cieli Norman Price è di nuovo in missione Ora devo solo trovare qualcuno a cui interessino i miei aerei Qui in cucina io sono il re Lo stufato lo preparo da me La carota ci va di più Ma la cipolla non la voglio più E tu che cosa ci fai nella mia cucina, Norman Price? Niente Ecco Volevo solo farti vedere una cosa Una cosa proprio forte Non sperare che ci caschi di nuovo, Norman Price Ormai so benissimo che cosa hai in mente Sul serio? Certamente Lo sanno tutti che adori le carote Cosa? Sì, quindi stai alla larga dalla mia cucina Coraggio, sparisci Ma no, io... Io volevo davvero... No, aspetti Qui in cucina io sono il re Lo stufato lo preparo da me La carota ci va di più Ma la cipolla non la voglio più Mi dispiace davvero tanto di aver fatto perdere quella moneta al capitano Steel Ma non sai neanche se quella era antica, Elvis Ma potrebbe esserlo Eppure Sam deve esserci un qualche modo per rimediare Le monete sepolte sono difficili da trovare Non se sai esattamente dove cercarle, Penny Altra ferraglia È tutto inutile Qui io non troverò mai niente di speciale per mamma Oh Wow Qualunque cosa sia È enorme Chissà, forse è un vero tesoro Oh Ma adesso dove avrò lasciato la mia pala? Oh Che cos'è questo rumore? Oh No Aiuto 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 Quel pesce era veramente magnifico E ora andiamo pure a cercare il nostro James Allora ci vediamo presto, capitano Steel Finché continuerà a cucinare così bene, lei può esserne più che certa Tu le sei proprio convinto? Ma certo Il mio salvadanaio è pieno di monetine E quando le troverà il capitano Steel Penserà di aver vinto la lotteria Ma quelle veramente non sono monete antiche No Ma sono molto preziose Perché queste sono le monete di Elvis Oh Ma dove si sarà cacciato quel discolo? Ma che cosa? James? James! Dove sei? Sono qui! Aiuto! James! Sei rimasto intrappolato dietro queste rocce? Ti faccio uscire! Oh Beh Allora sta calmo James Adesso chiamo Sammy il pompiere Mi serve aiuto per tirarti fuori di lì Una frana sulla spiaggia ha intrappolato James Jones Il capitano Steel si trova già sul posto James Jones è rimasto intrappolato da una frana sulla spiaggia Sarà meglio portare radar Penny Adesso io avverto Bronwyn Ora non facciamoci prendere dal panico Restiamo calmi Come calmi? Ma come facciamo a restare calmi? Qui c'è un incendio Allora adesso prova a ripetere con me Io devo restare calmo Io devo restare calmo Io devo restare calmo Ma che state facendo qui dentro? Venite tutti fuori E qualcuno chiama i Sammy il pompiere È tutto il giorno che corre È vero L'ho visto anch'io Oh Beh Ora non sta correndo Elvis Poverino Sarà stanchissimo Ma scusate Come avete fatto a credere che avesse corso tutto il giorno? Un incendio alla pescheria? Un incendio alla pescheria? Shhh Elvis Sei uno sciocco Sembra che ci sia un bambino al piano di sopra Dove state andando voi due? A salvare un bambino Ma a me non sembra un bambino Infatti quello è l'agnellino di Wally Che ho preso per fare uno scherzo È tutta colpa mia Oh mi dispiace tanto Tranquilla Sara Ora ci pensiamo noi Penny Prendi gli autorespiratori Elvis Tu prepara l'idrante Ora vado a salvare il... Il bambino Oh Sam il pompiere Il mio agnellino Io lo sapevo che non era un bambino Anch'io Mike Anch'io Ben Sara ma è comunque piccolo E vuole stare con Wally Incendia al supermercato di Dillis Sam Ha chiamato la signora Price E c'è anche un uomo in mare nella baia? Aspetta Sam Che succede? C'è un altro allarme Sembra che ci sia un uomo in mare nella baia Ci mandi Penny con la lancia Che buona idea Sam Penny Vado subito signore E' un incendio di natura elettrica Quindi dobbiamo prima di tutto togliere la tensione Da quella parte Vado subito Tranquilla L'incendio è stato spento ed è tutto sotto controllo C'erano troppe spine su una sola presa Ecco dov'era il problema Elvis ha ragione Dillis Devi sapere che è molto pericoloso sovraccaricare le prese Bisognerebbe sempre evitare Io ho provato a dirtelo che c'erano troppe luci Ma tu hai continuato ad insistere e insistere ancora Scusa mamma Guardate chi stava nuotando nella baia L'uomo in mare era proprio Babbo Natale Evviva! Avrò anche perso tutte le decorazioni Ma almeno ho ritrovato il mio stupendo Babbo Natale Adesso me lo riprendo perché voglio metterlo sul tetto Sul tetto? Ma scusa quei pupazzi non andrebbero messi in giardino Che cosa ti avevo detto Norman Price? Ma dai mamma! Norman Price? Io credo sarebbe il caso che Babbo Natale ci aiutasse A ringraziare questi vigili per quello che hanno fatto per noi Sorridi Norman! Sei stato gentile a regalare il tuo gonfiabile per la caserma E per ringraziarti ho preparato queste tortine natalizie per te Sì Norman, sei stato molto gentile E così tutti in città potranno vedere Babbo Natale Sì ecco, non vorrei essere egoista Ehi Norman, lasciani qualcuna per gli altri In effetti questo è il posto ideale per il tuo Babbo Natale E poi qui non potrà sicuramente causare altri incidenti Una tortina natalizia signore? Grazie molte Elvis Oh, un aeroplano! Forte! Ehi! Ma... ma è da montare? Lo credo bene, è un modellino L'idea è di mio padre Ecco, qui ci sono le istruzioni Prima si incollano i vari pezzi Poi si dipingono e l'aereo è pronto Allora vado subito a montarlo Di grazie a Mandy Di grazie a Mandy Norman! Tesoro, hai lasciato il lettore M3P Questi pezzi sono troppo piccoli Io avrei bisogno di una lente di ingrandimento per vederli bene Ecco Adesso va molto meglio Guarda le eliche Oh, chissà dove andrà questo pezzo Ma perché prima non leggi le istruzioni? È inutile, tanto ho già capito come si fa a montarlo Oh, santo cielo Spero di non averlo rotto Tale madre, tale figlio, eh? Oh, Sam Oggi ho regalato a Norman questo PM3 Ma non riesco a farlo funzionare Puoi aiutarmi? Fammi vedere Ecco, credo che premendo questo tasto Ma io abbasserei il volume Cosa? Non ti sento Io non so che cosa fare Perché quest'ala non si incastra? Sta attento La lente sta concentrando i raggi del sole Potresti provocare un incendio Non essere sciocca, Mandy È vero I raggi del sole concentrati possono essere molto potenti Noi l'abbiamo studiato anche a scuola Non te lo ricordi Questa colla non funziona E adesso si è anche attaccata alla mano Mi dispiace Non l'ho fatto apposta Ma improvvisamente mi è sfuggita dalle mani Per fortuna mi hai mancato O mi sarei trovata in una situazione appiccicosa Beh, in effetti mi ci sono trovato lo stesso Io vado sull'ottovolante Io vado sull'ottovolante Adesso mi serve una colla che attacchi sul serio Ecco! La super colla universale! Incolla qualunque cosa e non si stacca mai Forte! È proprio quello che cercavo Io non la userei se fossi in te, Norman Qui c'è scritto che se ti dovesse finire sulle mani Potresti rimanere incollato a qualsiasi cosa Che cosa? Avvestata una cassa sulla spiaggia? Ticchettio sospetto! James Jones è rimasto incastrato sotto la cassa Alla spiaggia, Sam! E alla svelta c'è una persona incastrata sotto una cassa! Ci dirigiamo subito lì, signore Potrebbe intanto avvertire Penny di raggiungerci subito via mare? Sì, ci penso io! Addio, giornata tranquilla Eccoli là! Penny chiama Sammy il pompiere Dicevo, Penny Riesco a vederli, Sam Sono appena dietro il promontorio Grazie, Penny Stiamo arrivando Sam! Ho tanta paura! Sta tranquillo, James Adesso ci siamo noi Sara, voglio che tu torni al ristorante con Mandy Sara! Scusa se ho detto che non eri divertente La prossima volta giocherò con te, lo prometto Tu cosa credi che sia, Sam? Non ne ho la più pallida idea Comunque facciamo alla svelta Adesso noi cercheremo di sollevare delicatamente la cassa Stai d'accordo? Ce la fai, James? Sì, mi sono liberato! Qualunque cosa sia, il rumore sta aumentando Lo sai che cosa sembrano? Sveglie Una cassa di... Una cassa di sveglie Bene, almeno abbiamo scoperto che cosa c'era dentro Tutto questo non sarebbe mai successo se non avessimo litigato, papà Scusa, papà Io avrei dovuto ascoltarti Dai, vieni qui ora Non ti preoccupare, James Certe lezioni purtroppo vanno imparate da soli Grazie, Sam Grazie, Elvis Noi siamo qui per questo, James Vedi, Cridlington? Se c'è una cosa che non posso accettare Sono i continui ritardi Fare il pompiere ha un compito di enorme responsabilità Sì, ho capito, mi dispiace, Capitano Steve Però, visto il tuo comportamento di oggi Sam mi ha proposto che ti sia conferito un premio Oh, bella, ringrazio, signore Ma che cosa sarà? Sento un ticchettio Elvis è una sveglia Spero ti aiuterà ad alzarti in orario la mattina Svelti, uscite tutti dalla porta posteriore Così, bravi E mantenete la calma, mi raccomando Certo che questa è stata proprio una strada panoramica State tutti bene? Io, io credo di sì Magnifico, a questo punto non resta che fare marcia indietro E tornare sulla strada Signore Evans, guardi! Tu dovresti essere a letto Qui ci serve aiuto Dobbiamo chiamare subito Sam il pompiere Magari Purtroppo il cellulare è rimasto sull'autobus Adesso lasciate fare a me Mike ha dimenticato il suo nella cassetta degli attrezzi L'autobus di Trevor sta per precipitare dalla scogliera Ma è un vero disastro Alla scogliera L'autobus di Trevor sta per precipitare Non c'è tempo da perdere, Sam Qui i vigili del fuoco di Pontipandi a soccorso alpino Abbiamo bisogno di te, Tom In effetti è in una brutta posizione Ma per fortuna quel costone sembra abbastanza stabile Ricevuto, stiamo arrivando Arriva Sam il pompiere Trevor, c'è ancora qualcuno a bordo? No Sam, siamo tutti qui È soltanto il mio vecchio autobus che è nei guai E anche Norman Coraggio, ora sbrighiamoci Elvis, il cavo d'acciaio Allontanatevi voi Io inizio a tirare Sam, fa presto La roccia inizia a cedere Ricevuto, Pam Grazie, Sam Grazie Grazie Mi dispiace di essere scappato, mamma Ma adesso mi sento davvero molto meglio Grazie per aver dato l'allarme Ma in ogni caso non avresti mai dovuto lasciare libera Wally E adesso che cosa gli succederà, Sam? Non parli molto, vero? Ehi, questo sembra proprio l'elicottero di Tom Chissà che cosa è successo Deve esserci un incendio qui intorno Sento puzza di bruciato Bene, signore Ho appiccato l'incendio L'esercitazione può iniziare Oh, magnifico Allora diamo l'allarme Coraggio Ora diamoci da fare, Elvis Emergenza alla torre di addestramento Un incendio ha intrappolato una persona all'ultimo piano Stavolta vi serviranno Jupiter e Venus, ragazzi E buon lavoro Molto! E buon lavoro! E buon lavoro! Ora non preoccuparti, Dolly Ti porteremo in salvo tra un secondo Diamo un'occhiata alla spiaggia Aspetti! Oh, no! Guardi, la torre è d'addestramento È Norman! Aiuto! Guarda in cima la torre, Sam Ma quello è Norman Price Che cosa ci fa lassù? Aiuto! Elvis, tu tieni sotto controllo le fiamme Penny, abbassa gli stabilizzatori e alza la scala Non preoccuparti, Norman! Sam, sta venendo a prenderti! Che cosa vi avevo detto? Lo sapevo che Norman era in pericolo Presto, Sam! Mi porti via da qui! Oh, i miei biscotti! Urrà! Arriva! Bravo! Allora, sentiamo un po' Vincere una scommessa è diventato forse più importante della tua stessa sicurezza? Ovviamente no, capitano Steel Avremmo dovuto pensarci prima di nasconderci Ma adesso sono io il campione assoluto di nascondino di Pontipandi Ascoltami bene, io ti consiglio di andarti a nascondere a casa per un po' Sì, e festeggerai mangiando i bastoncini che avresti dovuto mangiare due ore fa D'accordo, mamma Dove l'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei tuoi ti caccerai Sempre Sam tu troverai Su forza chiama Sam Ciao